Quinta giornata di campionato, Esperanz contro le Furie Rosse. Puteggio 1-0 per l'Esperanz, gol di Martuscello, numero 14 dell'Esperanz, Mariano Martuscello. Passiamo la parola al telecronista esperto, nonché anche inviato, speciale della partita, Belluso Vincenzo. Complimenti. Buonasera ragazzi. Sì, è una partita abbastanza calma. Attenzione, ho parlato. Ripendiamo il giro sotto Nicola, Angelo Seccia, ex miglior attaccante del torneo, Destacchio. No, lei è Destacchio. Ripendiamolo. Ho segnato Destacchio. Comunque vai, riprendiamo la telecronica. Ecco, attenzione, aspetta. Niente, diciamo, le Furie Rosse, a mio avviso, stanno giocando meglio. Sono più organizzate tatticamente. Questo è il percorso, un grande tiro. Questo è il Rusciano, penso, eh. O Mariano. Martuscello. Martuscello, scusa, Martuscello. Oh, papera. Spintarella di Varriale. L'esperienza con cui si trova a dare l'esperanza con Stefano Destacchio. Ripendiamo dal portiere. Di prima verso Martuscello. Ma Santo Nicola non segue l'azione. Napolitano, detto soldatino. Aspetta il movimento di Valerio Varriale. Grande intervento di Seccia. Ma non chiude il doppio passo saltando l'uomo. Ma ripendiamo questo contropiede di Napolitano. Finta di sinistro. Ma continua con il sinistro. Il Real è di nuovo davanti al portiere. Mamma che si mangia. Ho combinato la telecronica. Non si vede niente. Martuscello. Attenzione. Punta l'uomo? Punta le cuore? Numero. Ah, si trascina la parte. Numero. Allora, tra l'incredito, i miei amici. Voglio il tuo pessimo. Eh? Il tuo pessimo. Andiamo al contropiede dell'esperanza. Gino Santo Nicola! Ricordiamo anche il nuovo pub aperto dal Santo Nicola. Invitiamo tutti i gentili spettatori ad andare a visitare il pub di Gino Santicola. che a breve ci illustrerà l'indirizzo, che non lo sappiamo, anche il nome. Napolitano. Perde palla ingenuamente, ma Martuscello cede sportivamente, diciamo sportivamente, il pallone alle Frioresse. Ligori. Perde palla. Ci diamo il collegamento. Ringraziamo i gentili spettatori e complimenti, Fulia Rosse e Speranza. Graziemates some. Grazie. Grazie a tutti.